Oh Gesù! Oh mio Dio! Madre, madre, madre! Tranquilla, non ti prendere dal padre, tranquilla! Madonna, santa! Oh Gesù! Oh Gesù! Veloce, come veloce, non posso! Signore, ma quando ti potessi passare? Gesù! Oh Gesù, Gesù, Gesù! Gesù! Oh Gesù, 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 Gesù! Oh Cristo Santo! Oh Gesù! Oh Gesù! Oh Gesù! Oh Gesù! Oh Gesù! Mamma, Mamma! Oh Gesù! Oh Gesù! Usando.